Musica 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 Amore, che avete fatto? Tardissimo Eh ma non capirà Come va? C'è un po' piatto Ehi, un po' piatto Non Non Si c'è? No! No! Ah, tu sai pure? Tu sovi stade, aspettami! S'è venuta con l'accento, ma senza il tuo cuore... Ah boh, si è rotto. Senti, sono stata andata con Vincenzo. Io ho chiesto lavoro per te. Si, ha detto che va bene. Così non hai più scusi. Te la vuoi andare? Hai capito? C'è lui. Ha dipinto che parole tutte quelle che non dice. C'è lui. C'è lui. Sempre pronto a farti male con un semplice ti amo. C'è lui. Hai capito? C'è lui. Hai capito? C'è lui. Hai sentito? C'è lui. C'è lui. C'è lui. C'è lui. C'è lui. Sì. Eh, se è giusto? Dattemi i piatti. Grazie.